Offida, Ripatransone e Grottamare si uniscono nel nome della musica e come ogni estate sfoderano una serie di assi capaci di far presa su un pubblico giovane. Con questa ambizione in mattinata è stato presentato il Summer Festival, che anche quest'anno festeggia la sua decima edizione con cinque appuntamenti in tre location assai suggestive. Ad annunciare il cartellone a Grottamare c'erano il vice sindaco Enrico Piergallini, il sindaco di Ripatransone Paolo D'Erasmo e l'assessore di Offida Valerio Lucciarini. Il primo appuntamento del festival sarà a Grottamare il 5 luglio, presso l'ultima spiaggia a nord con gli Alma Megretta. La band napoletana proporrà i brani dell'ultimo album Vulgus, dove è tornata a far capolino la voce calda e magnetica di Raiz. L'11 luglio presso le fonti di Ripatransone invece si esibiranno i rapper romani Club Dogo, mentre una settimana dopo, il 18 luglio a Offida, sbarcherà la superstar internazionale Shaggy. Autore di tormentoni come Boombastic o Sexy Lady, l'artista giamaicano proporrà i successi dell'ultimo disco Intoxication. Il 30 luglio poi a Ripatransone tornerà Caparezza, un abitué del Summer Festival, con un live dai contenuti sociali sulla scia del singolo Eroe, mentre il 2 agosto si chiuderà a Offida con il ritmo e l'irriverenza dei Sud Sound System. Pare insomma che ci siano tutti gli ingredienti per festeggiare un decimo compleanno da ricordare. Un festival consolidato, un festival che vede l'impegno importante della provincia di Ascoli Piceno, dei comuni e soprattutto un festival che parla ai più giovani e quindi siamo molto orgogliosi di questo traguardo raggiunto. Quest'anno l'organizzazione sarà cura della Sinergie Eventi e dell'associazione Summer Festival, a cui fa capo Sandro Picchini, che ha ricordato gli sforzi fatti per tenere i biglietti a prezzi modici. Il ticket per una star come Shaggy costerà solo 15 euro, 8 per i club Dogo e 12 per gli altri concerti, mentre l'evento Alma Megretta in spiaggia sarà completamente gratuito.